Sono Daniele Barrale, direttore dell'AGB Orafi di Palermo, e noi ci occupiamo di artigianato orafo. La nostra storia viene da molto lontano, parliamo di circa 80 anni fa, e quando mio padre, invece di andare a scuola, scappava per andare a guardare dei maestri orafi e gli rubava il mestiere. Così anche noi figli, che piano piano verso l'età di 13-14 anni, quando non andavamo a scuola nel pomeriggio, invece di andare a gironzolare per le vie di Palermo, venivamo qua a guardare mio padre che lavorava. Nel nostro laboratorio ci occupiamo di svariate cose, anche se siamo specializzati nella creazione di oggetti fatti a mano. Cioè, partendo dall'oro puro, che è il materiale primario, lo leghiamo per dargli un titolo, dopodiché passiamo alla fusione. Fondiamo tutto assieme e riusciamo ad ottenere un piccolo lingottino che attraverso un macchinario chiamato laminatorio riusciamo a dare una forma o filiforma o a plancia, detta così, che ci servirà dopo per dare la forma vera e propria del nostro oggetto, che attraverso delle lime, dei seghetti e varie attrezzature ci permette di dare questa forma di gioiello. Ottenuto il gioiello finale, si passa alla lucidatura attraverso un macchinario che ha delle spazzole con le varie paste, riescono a dare questo prodotto finito in modo lucido, bello, splendente. Fatto tutto ciò, si passa a un altro tipo di lavorazione, che è quello dell'incastonatura, dove vengono sistemate tutte le pietre nell'oggetto che abbiamo creato. Ci occupiamo anche delle riparazioni. Tutto quello che avete a casa, cioè gioielli che voi indossate quotidianamente, se si rompono, portandoli qui nel nostro laboratorio, noi riusciamo a dare di nuovo vita o attraverso la riparazione vera e propria o attraverso il restauro anche di un oggetto un pochino più antico. Noi riusciamo di nuovo a dare una nuova vita ai vostri oggetti. Inoltre, con l'avvento degli anni siamo passati anche a dei macchinari che permettono anche di fare delle incisioni nei vostri oggetti, oppure moderni fatti da noi in varie lastre, sia fotoincisioni, scritte, tutto ciò che riguarda questo ambito. L'artigianato è una cosa molto particolare e per questo secondo me non deve finire, perché noi con le nostre mani riusciamo a dare delle forme e una bellezza a tutto quello che facciamo, che ancora tutt'oggi, anche se sono usciti dei nuovi macchinari che fanno il nostro stesso lavoro, non riescono a dare quell'amore e quell'affetto che noi diamo al gioiello, e sarebbe ancora più bello se i giovani di oggi si appassionassero a questo lavoro.